Ce l'ho parito bene Ce l'ho fatta una in una partita Basta, sono addormentati Spara pistoretto, spara! Gianni Crick continua a combattere con il suo armamentario Guarda qua che c'è questa cazzo di cupola di merda Ucciso Ah, cazzo! Ah, Ron era lì in acquato Oh, le... Sono ancora la super però, grande Attenzione, solo 120 punti separano Gabbo di squadre in vantaggio Beh, dai però è stata una buona doppietta Dai, buoni due punti perché Se è andato 370 punti sopra Ron In vantaggio di 370, Gabbo Con soli tre minuti, attenzione Questo è stato uno scontro diretto vinto da Ron L'avevo preso Buona la gara adesso, eh Gianni non ce la fa Gianni Crick Si prende la rivincita 100 punti ancora 170 punti di vantaggio Ucciso Gianni Stop! Un applauso per Gabbo Che si aggiudica Questa incredibile rissa Grande Gabbo Ha aumentato la disciplina anche Non penso a pulmina di tutto Però abbiamo una buona sfida Per Gabbo Che si aggiudica anche Una buona ricompensa Che cos'è? Eh, niente Niente da fare Bella merda Ron La regina madre Un lanciarazzi Un lanciarazzi Un lanciarazzi Un lanciarazzi Un lanciarazzi Un lanciarazzi Ci siamo Inizio subito Un'altra sfida Leggendarie queste sfide Sul palco in diretta Del videogame show Molti in diretta da Twitch Ci stanno seguendo Fanno il tipo per Gabbo Johnny e Ron Abbastanza equamente Mi aggiornano dalla regia Ci facciamo un bel viaggitto Facciamo il gioco Che mettiamo il cecchino Come secondaria Gabbo Com'è? Mettiamo tutti un cecchino Come secondaria Così non mi fate innervosire Un cecchino? Dai Io ci sto Attenzione È partita La cecchino challenge Stendardo decaduto sulla terra Dai Va bene Un bel cecchinazzo Per tutti e tre Cos'è sta mappa qua? Oh bella questa Per il cecchino Bello Stendardo caduto Un bonsai roscio Incredibile Eccoli qui I partecipanti Alla risca Grimorio Una carta Grimorio ottenuta Incredibile Mappa nuova È bella Bella Tutto da scoprire Subito sfida Gabbo Ron Attenzione Ha lagato tantissimo Sono morti entrambi Ha lagato tantissimo qua Scusa Era mezz'ora che ti stavo sparando Non scendeva la vita No No Che cazzo fai? Cos'è? Mi scopare Johnny Grick ha problemi con i fantasmi E intanto ha preso il comando però Johnny Zitto zitto E' sbucato dal nulla Johnny Grick Che riesce ad asfaltare Gabbo Che subito parte Non ti scende la vita Stavo laggando ma Perché Just Ron ha appena ucciso Johnny Grick Incredibile Sfida tra Cecchini Se la giudica Ron Ci stanno montando una tenda a casa Qua ragazzi Attenzione Ancora Ron Bestieniera di Gabbo Si conferma Prima schermaglie E intanto zitto zitto però Johnny E' in vantaggio Tutti lì sono incredibile Fuoco incrociato Gabbo si aspettava un'avversaria Che in realtà era morto Attenzione Uccisione per Gabbo Johnny Cosa è successo? Aia Uccisione ancora di Ron Bella grande come mappa Non è facile E' un mappa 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 Attenzione Rivalza Di Gabbo contro Ron Ottima uccisione Io sto nel controllo di un diesel Parto benissimo Poi dopo me Faccio cagare Verso la fine E' in testa Just Ron Che sbuga da dietro le spalle Basta con sto pompa Oh Ma schifo Regà Scrizioni pesanti disponibili Allora Qui tra due Chi è che tifa per Johnny Crick? In uno Johnny Per far condizioni Non alzano male altri Chi tifa per Ron? Adesso Johnny Le stavo raccogliendo Qualcun altro Chi tifa per Gabbo? Ok Si contendono In favore del pubblico Ron e Gabbo Johnny Crick però da Outsider Sta facendo la sua Porca partita Ma attenzione Il buon Ron Da dietro Ancora Ron E' una buona uccisione Anche per Johnny Intanto Gabbo Cerca Di Memorizzare la mappa Niente da fare La morte rossa Di Just Ron Sta mietendo vittime No Non ho manchiato il coltellino Non ho manchiato la coltellata A maldere Fucilata alle spalle Per Ron Johnny si è stufato Johnny ha detto Basta E' giro di best Un favore Oh Lazzino Non è la migliore partita Di Gabbo Come punteggio Ma c'è ancora Metà tempo A disposizione Attenzione Gino de Best Torna In grande stile E' in testa Ron Intanto Gabbo Appena seccato Johnny Crick Gino de Best Non muore Si è risvegliato Gino de Best Attenzione Non muore 5 uccisioni Per Gino Fino adesso Stava giocando Il nonno Di Gino Johnny Cercava di scappare Dalla furia Vendicativa Di Gabbo Che cerca qualche vittima Da sirurare E' imprendibile ragazzi Edizioni pesanti In vista Pure Ci stanno montando Le mensole Intanto qua dietro Gabbo E' ancora una buona Uccisione per Gabbo Che cerca di tornare In lista Niente da fare Ron Grazie a tutti Ben Giardini La Sì La